Ben ritrovati a Strada Regina per la nuova stagione. Non a tutti piace parlare della propria vita, ma a volte basta la domanda giusta per far uscire quello che c'è nel profondo del cuore. Lo abbiamo sperimentato anche lo scorso agosto a Lourdes con i malati del pellegrinaggio della Svizzera italiana e tante altre persone. Lourdes e i suoi simboli, anzitutto il bus, il viaggio in bus, un po' la novità per la Svizzera italiana in questi ultimi 2 anni, ma poi naturalmente anche l'acqua, la luce, ecco, tutto diventa occasione per raccontare, e così incontriamo quella chiesa in uscita tanto famosa di cui parla Papa Francesco. Buona visione. Aspetta, adesso ammetto un chi, Il pellegrinaggio della Svizzera italiana è partito oggi con 60 ammalati provenienti da tutte le regioni del Canton Ticino. Viaggeremo in direzione di Lourdes con 5 pullman appositi di ultima generazione, ben riforniti, confortevoli. Il viaggio in bus è comodente. Si può pregare, andare in toilette, cantare, mangiare, dormire, si può osservare il panorama. Siamo sempre stati tutti in viaggio, da quando siamo nati, dai nostri antenati, siamo sempre stati in viaggio. Où va le monde? Pour moi, il y a 3 choses. Il y a un peu d'individualisme, beaucoup de changements technologiques qui ne nous rapprochent pas forcément les uns des autres. Et le 3e point, c'est des pays qui se referment de plus en plus sur eux-mêmes, avec des nationalismes un peu plus exacerbés. Chi ha tanto potere non spende e non guarda gli altri. Il y a quand même pas mal de violence, il y a quand même pas mal de désespérance et de noirceur. Anche un po' col clima che se ne parla tanto così si sta un po' degenerando e quindi bisogna imparare a modificare le nostre abitudini. The world's not heading in a very good place now with the way it's going. Now I say that, but I have a car myself and I use the same fossil fuels that everybody else does. I'm not cycling a bike, so it's hypocritical of me to say that. I understand what the problem is. I'm contributing to the problem, but I don't see any other way of doing it. If I could get a car that ran on water, I would, but I can't. C'est vrai qu'il y a des tensions un peu partout, mais on voit également des gens qui luttent pour qu'il y ait, comme on appelle, la paix et la justice un peu partout. Nous, en tant que soixantenaires, on va proposer une solution. Si on n'écoute pas les outils de travail et la vie de plus jeunes, on passe à côté, quoi. On est à côté de la plaque. The consumers and the people, the normal people, they also have very much power as a group, and they have to make personal choices to change first themselves and also talk to each other about it. Non lo so, penso che comunque qualcosa cambierà, perché anche noi stessi stiamo cambiando, voglio dire, come arrivare al punto dell'iceberg e pian pianino è vero che stiamo andando su un cambiamento. C'est-à-dire savoir si on a envie d'accepter le travail, d'accepter certaines tâches qu'on nous impose, d'accepter de courir faire les courses, d'accepter de faire 1 heure de métro ou 1 heure de trajet tous les matins pour aller travailler. Je commence à avoir certaines réponses qui sont non. Je refuse ce genre de choses, je préfère prendre le temps. Il y a une partie des gens qui commencent à changer et si on est de plus en plus à penser comme ça, on sauvera peut-être notre planète. Mais il faut vraiment que les gens changent. Nella mia vita credo che quello che c'è veramente da festeggiare sia la vita in sé. Moi, dans ma vie, j'ai déjà la joie,
le bonheur. Probabilmente proprio la vita in sé, perché appunto io ho vissuto prima da normodotato, adesso in carrozzina, quindi ho notato tante differenze, però mi accorgo che in questo cambiamento non è che sia andato tutto a rotoli come pensavo all'inizio. Moi je fête les rencontres qu'on fait au quotidien. La fortuna di essere insieme. Je pense que nous, dans notre vie, ce qu'on fête le plus, c'est la nature. C'est préserver la nature. Da giovane si festeggiava tutto, adesso no, adesso devo ringraziare, festeggiare la mia vita che è arrivata a un certo punto e che guardando indietro non ho cose brutte da ricordare. Lui, bien sûr, lui, d'être en bonne santé, de manquer de rien, connaître l'amour, c'est déjà pas mal. I'm very proud of all my children. I've got 5 kids. And I've got one on the way. I'm going to be a granddaddy next year. Festeggiare per me è stare con la gente, con i loro destini, le loro croci, le loro vicende di vita, le loro sofferenze, anche le loro gioie. La luce più importante della mia vita sicuramente è Nostra Signora di Lourdes. Io la considero appunto il mio faro. C'est ma conversion. La plus grande lumière que j'ai reçue, c'est de m'agripper à Jésus dans les joies, dans les peines. Et le Seigneur m'a conduit, même s'il y a eu des moments difficiles. Le Seigneur, ouais, je peux dire qu'il a quand même toujours été présent. Et c'est Jésus ma lumière. Dico, la luce più grande che mi è stata data è quando io ho messo al mondo i miei figli. Questa è stata per me la luce più grande. My family, it's my biggest life. I knew them all my life and they are all for me. They are my love and my life. The most important light in my life, well, that's my daughter and my grandchild, I think. I've got to say, my wife is very good like that. She does guide me through when times are dark and I'm not feeling the best. I'm not feeling, sometimes we all question our faith. She is a constant, she's like the rock. Je sais pas, c'est notre amour aussi qui nous guide au final. La luce del mattino, prima appunto la luce subito dopo l'alba, appunto quel silenzio, quella luce ancora fievole che però ti dà la gioia proprio della vita, un senso proprio di rinascita. Savoir rendre les gens heureux et savoir voir quand les gens peut leur apporter quelque chose ou autre. Le persone che incontriamo sul cammino. Oui, les valeurs un peu comme tous, hein, respecter son prochain. La générosité. La générosité, oui. Le travail. La justice. La liberté. Le emozioni quelle forti come l'amore o la felicità che ci spingono a fare il bene e a camminare insieme e quindi ci portano avanti dandoci la speranza e un buon motivo per camminare. Vabbè, magari per il mestiere che faccio l'infermiera, sì, la malattia, la salute fa soffrire, però penso che comunque viviamo in un mondo che è guidato per i soldi, è quello che fa soffrire di più alla fine. Let's say Western Europe and America and all of these places, and they have so much, they don't appreciate what they have. You have a phone, you want a better phone, and then it could be somebody suffering out there that has nothing, has no water, no clean drinking water, no food. I think maybe because we think too much of ourselves, not others. La guerre et la pollution. And that others are too much thinking about others and not about themselves. La cruauté des gens, il y a beaucoup de cruauté, il y a beaucoup de mépris, il y a beaucoup de différence, il y a beaucoup de... On est mal compris quelque part. Les gens sont mal compris, ils sont mal jugés trop vite. Je pense la méchanceté, la guerre,
et le regard des gens. Secondo me è il non avere ideali. L'accomodarsi a quello che mi va bene, quello che mi è più comodo, e questo accomodarsi non fa sì che ti metti in un cammino, non ti metti in una ricerca della tua identità, di una fede che ti permette poi di crescere. Le manque de cohérence entre leur rêve de vie, leur idéal et ce qu'ils sont en possibilité de faire. Parce que je pense que les gens souffrent de ne pas faire de halte pour penser. Un monde aussi peut-être trop de performance où les gens doivent être parfaits dans leur boulot, etc. Il y a beaucoup de burn-out. Io credo che fa soffrire la mancanza di credere in Dio. The world is very much me, big me, and the needs of oneself and not the connection to each other and the solidarity with the brothers and sisters over the world. Secondo me è proprio il fatto di non avere qualcuno vicino, di essere da soli, di non sorridere e non avere una famiglia che ti sostiene e ti aiuta in qualsiasi bisogno. Per me la solitudine, proprio il sentirsi soli e abbandonati a se stessi. Un po' una solitudine, un rinchiudersi dietro o uno schermo o qualcosa che ci dà quella sensazione di comunità al momento ma che non è vera o duratura. Je dirais les choses que j'ai mal faites dans ma vie, les choses qui ont rendu les autres tristes et des choses qui ont été aussi plutôt méchantes. Ça j'aimerais bien donc laver, donc ça veut dire plutôt mes péchés. La tristezza. C'est peut-être pas laver, c'est peut-être mieux faire en fait. Voilà, mieux faire. Plus présent pour sa famille, voilà, moins dans le travail. Vorrei lavare via un po' l'indifferenza e lo sbuffo, quella non ho voglia. E avere paura di forse magari cado, non so rialzarmi, cosa devo fare. Quelque chose qui m'empêcherait d'être plus proche davantage de Jésus, de mes frères et de mes sœurs. Si ça peut laver tout cela, ça serait très bien aussi. L'erreur de jeunesse, les conneries en étant jeune, ça j'aimerais bien laver. I would wash away that you sometimes care too much about what other people think and that you can't live the way you want to live because you think that other people might dislike it. Tout ce que les gens peuvent nous donner en négatif, je pense que c'est bien de pouvoir se rejeter de tout ça. Et est-ce que l'eau peut aider réellement? Je ne sais pas, mais nous en tout cas on a bu l'eau, on s'est lavé les mains avec pour voir est-ce que ça pourrait aider ou pas. Donc on va voir ça bientôt. I don't think I would wash anything away because also the bad things that happen make you who you are and shape you in the person that you are, and I think that's part of life and that makes the better things also better because you know sadness and the sad things. E anche io è una cosa che sto cercando di questa spiritualità, perché significa che è lo spirito che dovrebbe parlare, cercare qualcosa che è dentro di noi e quindi cerchiamo qualcosa. I'm working in a mental hospital for the mental ill, and my profession is ethics of care, and I see a lot of people lack of spirituality. The belief is in Holland a lot less, and people are lost of guidance in their lives. La spiritualità secondo me significa cercare un momento intimo nostro, cercare di metterci in contatto con la Madonna, solamente noi e la Madonna. La spiritualità, appunto, trovare una tua dimensione di equilibrio
con il tuo essere terreno e con la tua parte proprio di essere trascendentale, spirituale, quindi un équilibre tra le due cose. Croire en quelque chose sans en être vraiment certain. Mais y croire c'est déjà bien, quoi. Secondo me è qualcosa che c'è dentro di noi, che noi crediamo, che pensiamo sia importante, per cui noi preghiamo oppure facciamo delle cose per arrivare a quello che crediamo. Pour moi, c'est une espèce d'élévation de l'âme et du cœur vers un absolu. Un pensiero, anche solo accendere una candela e dire una preghiera e ripensare un po' a tanti attimi della nostra giornata. Un'unione interiore e un contatto con un Dio. Secondo me la spiritualità è avere un dialogo che può essere con Dio, con le persone a noi care, con noi stessi. Secondo me è andare a fondo nella nostra anima e cercare di capirci per sapere chi siamo realmente, qual è il nostro posto nel mondo, cosa dobbiamo fare di noi e della nostra vita, perché siamo qui. La spiritualité, c'est croire en quelque chose, croire que vraiment le Christ est vraiment ressuscité pour chacun d'entre nous. C'est croire, déjà avant de croire, il faut savoir pour recevoir déjà le Christ dans sa vie, faire une expérience personnelle avec lui. C'est le monde, c'est les gens, c'est le contact des personnes. I think it has something to do with mystery, that you don't know everything and you're just feeling that there is something more than you can see, something more than you can prove with just scientific proof, you know. You feel guided by some feeling and you just can choose certain things and certain things you don't choose because you feel that way. And well, I think it's good to support that feeling because it makes you more whole. Potete rivedere la puntata di oggi sul sito della RSI, anche le puntate passate naturalmente, potete anche condividerle nei social se vi sono piaciute. E la settimana prossima saremo sull'isola greca di Samos, un paradiso per i turisti ma un inferno per i migranti. Vi aspettiamo, arrivederci.